in collaborazione con Glam Vision e Ottima Trento. Tragedia in quota. Thomas Franchini è stato ritrovato senza vita sul monte Cascian, in Perù, il fratello dell'alpinista trentino. Hai vissuto poco, ma hai lasciato il segno. Incidente fatale in campagna a Livo, si rovescia con il trattore e resta schiacciato dal mezzo agricolo. Muore Federico Agosti, di 78 anni. Carenza di manodopera, la ricetta della CGIL. Immigrati, retribuzioni, giovani. Andare oltre ai pregiudizi ideologici per dare risposte al mercato del lavoro trentino. Sinner, il giorno perfetto, schianta Dimitrov ed è in semifinale al Roland Garros, da numero 1 del mondo. Turismo dolce a tutta birra, storia del birrificio del Monte Catria, che alla sostenibilità ambientale affianca quella economica. Ottima Trento, dal 1997. Consulenza, ricerca e formazione. Il nostro impegno, la tua crescita costante. Ottimatrento.it